e piove c'è la mia macchina che sembra appena uscito dal lavaggio proprio oh a proposito avete visto quelli di 5 stelle si sono rubati tutti i soldi del mose si sono rubati proprio è così si fa prima a metterglielo nel culo che nel cervello a certa gente purtroppo c'è niente da fare ragazzi purtroppo è così e si che le cose ce le abbiamo davanti agli occhi questo vuol dire proprio avere il prosciutto comunque come dice anche il mio amico Jack sono tutti uguali sono tutti uguali quello più sano come diceva mamma c'ha la rogna ho riadattato grande P nel motto della tua amica mamma è vero grande mamma è la verità sono tutti così